non c'ha pisti stregaccia noemi sei bruttissima stregaccia devo starlo a dire no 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 stregaccia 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 ragazzi scappiamo mentre distratta scappiamo mentre distratta aspetta la distraggo io vai vittorio la distraggo io ahhh strega ti puzzano i calcini ok forse vittorio ragazzi ragazzi che io non te la porto veloci oh povero vittorio è vittoria adesso nella tenda nascondetemi di me ahhh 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 ehhh thì nella tenda ahhh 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 cheSS un gioco oi oi ehhh ragazzi inseguimi tutto bene? si tutto sotto controllo sta salendo la strega sta salendo vera vieni qui corri corri oh no vera bravo vera scappa scappa vera aiuto stop non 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 Sì, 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 sì. Vittoria! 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 Ma che cosa è successo? Dov'è la strega? Non lo sappiamo, ma noi stiamo cercando un modo per nasconderci! Mamma mia, non c'è la testa... Ma adesso dov'è andata? Non è che è salita sopra? Ragazzi è salita sopra la strega! Vera, Vera, è tutto ok? Vera, non c'è, scomparsa! Mi hai cascato il secchio su un piede! Cos'hai visto? Cos'hai visto? Sto ho visto una cosa che passava davanti così! Sto andando! La strega qua dietro? C'è la strega qua? Strega, sei qua dietro? Sì, direi! Oh, eccola! Guardate! Tranquilli, tranquilli! Parlerò? Io, Vitto, parlerò con la strega e vediamo che cosa vuole e dov'è Vera! Strega, dov'è Vera? Che ha detto? Che ha detto? Non capisco! Dov'è Vera? Strega?! Mi sa che non sa parlare la mia lingua! Bla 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 bla, bla bla! Cosa vabbè? Ah, sì, sei bravissima! Allora parla tu con la strega, Ellie! Allora streghetta Perché Perché che ti abbiamo fatto Perché stai così Stai arrabbiata con noi Ti abbiamo fatto qualcosa Dice di sì Che ti abbiamo fatto Non ce lo vuole dire Perché non ce lo vuole dire Strega è un naso brutto Lo sai che ti scaccoli sempre Così si arrabbia È bellissimo il tuo naso Dice grazie I tuoi capelli sono meravigliosi Ecco vedi Sei bellissima Sei giovane Ti vogliamo fare Tu non ci devi fare nel male È cattiva la strega Dacci Stai prendo Stai prendo Ma morde il dito Se metti il dito qua Ho pure una bacchetta magica No non ci servono bacchette Se sennò lei crede che gli vogliono far male Sapete cosa è molto vero Vera Vera Che succede? Vera sta scappando Non vuole più rientrare Aspetta Allora mettere Vera Come ne lo spieghiamo Che adesso lì ci dovremmo chiudere la strega Non lo so Non lo so Lo so io Prendi Vera e portala giù Allora ragazzi voi salite io attiro la strega Ecco Vera Ok va Vittorio Sta scendendo Sta scendendo Andate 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 Io dico E allora tiriamo la strega Non dobbiamo far vedere che è cattiva Quindi possiamo anche Allora Allora Ci cale Sono spariti Mi stiamo cercando da tre ore Ah Nessuno a prendere il telo Vittorio Facciamo così Loro Mentre stanno qua Si costruiscono un fortino con i cuscini E io e te che siamo più grandi Andiamo a prendere il telo Va bene No vengo anch'io Allora io vado a prendere il telo Di qua c'è la strega Quindi se mi succede qualcosa Non prendete i miei panini Ok? Pare che sia il mio telo Allora Io vado davanti E voi mi seguite Shhh Oh raga ho paura Cammino Raga no No mi frego Spingetelo E' talo Pura No Shhh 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 Allora Il telo Cercate il telo Il telo Non sta qua Non sta qua Guarda lì Guarda entra quella scavola Possiamo prenderla dentro Prendiamola In pazzo Hai trovato Prendiamo anche i buoni Ragazzi ragazzi No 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 N ICU Cosa facciamo Aurora? Dobbiamo andare da lei e diciamo Io ho trovato il telo Ho visto una cosa qua dietro Ho visto una cosa a me Eccola Ciao strega Ragazzi c'è la strega qua dietro La vedete? Sei bellissima Ma che cavolo dice Aurora? Una strega Andiamo a fare bui Eccola Ragazzi Ok qua non vi vedrà mai Ok Ragazzi Circa Io non sono coperta Noi non ci vedrà mai Sì! Saliamo sopra! Saliamo sopra! Salite! Salite! salite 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 ti stavo a toccare sta venendo sta venendo sta venendo qui ci dobbiamo nascondere nascondetevi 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 qua nascondetevi qua ragazzi scappiamo giù per le scale pronte 3 2 3 2 1 chiudete la porta ho chiuso la porta abbiamo vinto abbiamo catturato la strega abbiamo catturato la strega abbiamo catturato la strega lei ha i poteri mi sono dimenticato una cosa non ho chiuso a chiave ma sei banzo è colpamia voi m'è è